Allora, vediamo un'altra cosa interessante che è la gestione dell'app e il download dei video direttamente su smartphone senza dover togliere schede di memoria o cose simili. Cosa c'è da fare? C'è da andare in impostazioni, se non l'avete già fatto, andare in scaricamento video o download video, a seconda del fatto che abbiate l'interfaccia in inglese, attivare il download e a questo punto aprire l'app. Vediamo se me la riconosce. Ok, riconosce a questo punto il dispositivo. Ok, autorizza la connessione e il dispositivo è collegato. A questo punto, come potete notare, io da qui posso tranquillamente scattare una fotografia, posso cambiare la fotocamera. Adesso non guardate la qualità, ma stanno puntando, diciamo, vabbè, in questo modo io posso comunque switchare, vedere, sembra un'app da smartphone, in realtà ho la possibilità di, in realtà piloto le fotocamere, le telecamere che sono montate. Andiamo a vedere qua nello storico delle foto, vediamo se c'è qualcosa all'interno. Local no, mentre in camera dovremmo avere, no, qui, e qui abbiamo l'elenco dei video riprese su. Considerate che sono riprese fatte ed è, non so se si sente, comprensivo di audio. E cosa carina è che a questo punto io posso tranquillamente selezionare quelle che mi interessano e poi fare un download, vedete, oppure cancellarle. Questo poi è possibile, queste erano tutte, in realtà posso vedere solo i video, posso vedere solo le foto e via. Considerate che non ho ancora tolto, ve lo faccio vedere giusto così per essere, non ho ancora tolto le pellicole di protezione, per cui le immagini sono non bellissime, ma sono proprio date dal fatto che ci siano delle protezioni. Ne togliamo una giusto così per fare una prova adesso. E vediamo. E in effetti adesso non so se da qui si vede, però l'immagine è già nettamente migliorata. C'è un leggero ritardo di un secondo, penso sia dovuto anche alla trasmissione wifi, però come potete vedere il display comunque riporta sempre anche la possibilità di, nel caso in cui non ci sia il collegamento automatico, riporta quello che è il nome della wifi e la password. Non è, penso non sia parametrica, per cui rimane quella, però al di là di questo diciamo che c'è tutto. E poi in questo caso andiamo vediamo se riesco, in questo caso si disconnette ed è bella che è finita. La riconnessione, vediamo quanto tempo ci mette. Ok, va sempre autorizzato, cosa carina. Se andiamo a vedere nella camera e prendiamo un video, adesso non so quanto sia, però al di là di quello, vediamo quant'era la durata, 16 secondi di video. Lo selezioniamo, facciamo il download e vedete che non è che, anzi, ha scaricato anche il video che avevo selezionato in precedenza e in realtà poi i miei video dovrei trovarmeli. Andiamo a vedere, qui ho Kiji, la cartella che ha creato,
video di 48 secondi, e a questo punto potete fare tutto quello che volete, pubblicarlo sui social e compagnia bella. La stessa cosa con l'app, cosa molto carina è che adesso io qui sono collegato in wifi al dispositivo, per cui non ho grandi possibilità, ma tramite app si fa l'aggiornamento del firmware, per cui sicuramente ecco, comodo, pratico. Direi che per il momento qui ci siamo, adesso vedo se riesco ad organizzarmi a recuperare un vecchio iPhone e facciamo anche una piccola prova sul mondo CarPlay, che onestamente non conosco, ma penso non sia molto diverso dal mondo Android Auto. Come al solito, anche se poi normalmente viene disattesa, vi chiedo la cortesia di iscrivervi al canale, ci aiuta sicuramente a crescere. E niente, se vi piace il video lasciate pure un like, se invece avete delle domande sotto nell'area commenti cerco sempre di rispondere il prima possibile. Grazie e alla prossima.